5, 4, 3, 2, 1, vai, destra 1 piena, stai a sinistra 100, al muro, sinistra 1 corta quasi piena, 80, sinistra 1 più, 20, attenzione, destra 3 più, 3 più qua, 50, sinistra 2 stretta, quasi piena, 150, molta attenzione, accenno sinistro su d'osso, ballamento, destra 3 meno, 3 meno poi, 80, destra 1 piena, bravo, 50, al re, destra 3 più, 3 più, 50, sinistra 1 piena, sinistra 3 gira, chiude, 100, sinistra 2 quasi piena, diventa, destra 3 più, gira, apre, 3 più, gira, apre, 30, sinistra 4 meno, 4 meno, destra 3 piena corta, 20, tornante sinistro, 80, accenno sinistro, destra 3 su d'osso, 30, destra 3 corta, 50, destra 3 corta, 50, al cancello chiude poco, sinistra 1 più piena, 50, dopo il cancello sinistra 3 apre, destra 3 corta, diventa sinistra 3 sporca, su d'osso, 30, sinistra 2 taglia piena, 50, destra 3 secca, 80, dosso dritto pieno, 120, accenno sinistro pieno, 80 destri, allo specchio diventa sinistra 1 corta, 100, al cancello sinistra 1 corta, quasi piena, attenzione avallamento, 50, sinistra 2 corta, diventa destra 2 corta, su d'osso, attenzione, sinistra 3 stretta, 80 destri pieni, avallamento, attenzione, accenno destro, 80, diventa sinistra 2 più, 2 più eh, destra 1 piena, 50, destra 2 più in avallamento, apre, 100, dosso dritto pieno, 150, attenzione, sinistra 3 su d'osso, 3 su d'osso eh, destra 2 piena, 40, 2 piena eh, 40, destra 3 meno secca, 50, sinistra 3 secca, su d'osso, accenno sinistro stretto 2 tempi, 100, dosso dritto pieno, 100, destra 1 piena, 50, destra 2 più, più lunga, apre, 80, alla casa, accenno sinistro, diventa schiore, a sinistra 2 corta, attenzione, 40, stai a destra, accenno sinistro, diventa tornante destro, 80, sinistra 1 gira quasi piena, 1 gira a fase piena, 120, al cartello, accenno sinistro pieno, 50, attenzione, sinistra 3, 3 poi eh, poi d'osso, destra 3 corta, subito sinistra 4, non tagliare, 50, via, d'osso, destra 2 taglia, 100, accenno sinistro, destra 3 più, taglia, 3 più taglia, 250 a vista, dosso 10, attenzione, destra 3 meno, gira, sporca e apre, 80, sono perso, accenno sinistro pieno, 100, sinistra 2 più, sudosso, sinistra 2 più, sudosso, 100, accenno sinistro pieno, 100, attenzione, bivio, sinistra 3, attenzione bivio eh, sinistra 3, 40, destra 3 meno, gira, sinistra 3 meno, 40, sinistra 1 gira, piena lunga, 50, sinistra 2 più, più, 100 destri pieni, sinistra 1 più, molta attenzione, sconnessa, sinistra 1 più, sudosso sconnessa, due tempi, il secondo più dai poco eh, io voglio, attaglia, destra 2 più, diventa ritardo a sinistra 2 più, sporco occhio eh, 40, accenno destro, sinistra 2, quasi piena corta, 50, attenzione, destra 3 secca, 3 secca, occhio eh, diventa a sinistra 3 gira, 100, ok, 4 e 37.